Per quanto riguarda le deleghe cosiddette minori per i vari assessori, quando verranno definite? Beh, più che minori saranno le declinazioni delle macro aree, sono già definite, è solo un problema formale che io le voglio definire consegnandole ad ogni assessore in giunta, visto e considerato che la sede è evocata e titolata per farlo è la giunta. Una giunta varata a tempo di record, con quali equilibri? 6 a 6, 3 per ogni fazione per quanto riguarda il PDL, è stato difficile trovare la quadra? Assolutamente no, liberi di non crederci, ma posso garantire assolutamente no. È stato l'ultimo dei nostri problemi, quello della formazione della Giunta. L'abbiamo fatto totale e piena serenità, prova ne sia, lo posso anche confermare, lo possono confermare i rappresentanti di PDL, di Lega, di Alleanza di Centro, che questa Giunta la potevamo presentare tranquillamente il 29 marzo. Presidente, manca ancora un tassello importante che è quello del Presidente del Consiglio, qualche novità? Beh, queste sono le novità che vi debbono dire i gruppi consigliari, visto e considerato che io amo l'autonomia e quindi la difendo fino in fondo la mia autonomia e rispetto quella degli altri. Quindi dovete sentire i gruppi consigliari e l'unica cosa che io vi posso dire è che il Presidente del Consiglio sarà di espressione del gruppo della PDL e da qui poi dovremmo capire, nel totale rispetto dell'autonomia dei gruppi consigliari, quale sarà il candidato e ovviamente il nuovo Presidente del Consiglio. Le è arrivato sicuramente eco delle polemiche in provincia di Belluno per la mancanza di un assessore, l'unica provincia senza assessore. Lei ha detto mi faccio carico io delle problematiche della montagna, concretamente come? Beh, concretamente seguendo come ho sempre fatto i temi della provincia di Belluno. Penso che non si risolvano i problemi invocando o richiedendo una poltrona, una rappresentanza. Spero invece che i bellunesi abbiano modo poi di vedere quali sono poi le risposte che noi daremo con i fatti. La prima risposta è che nel nostro programma abbiamo scritto che entro 100 giorni vogliamo rifare il regolamento. Fatto il regolamento del Consiglio regionale significa fare lo statuto entro fine anno come scritto nel nostro programma e se si fa lo statuto entro fine anno ci sarà la specialità per la provincia di Belluno. Del resto i bellunesi hanno sempre avuto assessore e non mi risulta che non si siano mai lamentati, si sono sempre lamentati di non aver avuto nulla, per cui vuol dire che il problema non è l'assessore ma è la linea politica di un'amministrazione. Ricordo anche, fino in fondo, che la maggioranza, se non sbaglio i conti, ha 38 consiglieri in consiglio regionale su 60, ma solo 2 sono bellunesi. Per cui bisogna anche tessere, gestire le relazioni perché la montagna veneta è grande, c'è la provincia di Belluno con moltissimi problemi che noi vogliamo trattare in maniera eccezionale, ma c'è la Lessigna, c'è l'altopiano di Asiago, per cui bisogna anche tessere relazioni onde evitare che ci sia una guerra tra poveri. Adesso è il Presidente di tutti i Veneti, a quell'altro 40%, 39-38, cosa dice? Assolutamente che per me la campagna elettorale finisce il giorno dello spoglio e quindi il giorno della fine della campagna elettorale, cioè non è che si può continuare amministrando pensando alle fazioni. Assolutamente no, io sarò il governatore di tutti i veneti, dei 4.882.000 veneti, ma non c'è alcun dubbio, chi ha conosciuto le mie amministrazioni sa benissimo che io ragiono così. Del resto ho fatto a volte delle scelte controcorrenti che anche i miei compagni di viaggio non si aspettavano in passato. Presidente, lei ha parlato di federalismo e di unità nazionale. Sì, ho parlato con il Capo dello Stato, mi posso attribuire questo passaggio, visto e considerato che ormai non è più un mistero, ne ho parlato nel colloquio anche privato, della necessità di spiegare ai cittadini, non ai veneti, ma ai cittadini in generale italiani, che autonomia non è in contrapposizione con unità. Questo lo dice la nostra Costituzione, è bene che si finisca di dire che il movimento federalista è un movimento centrifugo, cioè che scappa da Roma. Non è assolutamente vero. L'unità nazionale si ottiene dando autonomia ai territori, questo lo dimostra la storia. Dove si sono date risposte alle comunità locali si è avuta aggregazione, dove non si sono date si è avuta ovviamente difficoltà gestionale, si è avuta frammentazione. Presidente, oggi i medici hanno un po' criticato la nomina di Coletto ad assessore alla sanità, che cosa dice? Che l'assessore Coletto è una persona ingambissima e sugli assessori garantisco io perché i decreti li firmo io. Chi critica un mio assessore che critica me e invito i medici per cui a fidarsi della parola che io ho dato. Ci occuperemo di sanità e lo faremo fino in fondo. L'assessore Coletto è la persona che io conosco bene, che è in gamba, è in grado di affrontare i problemi della sanità, e l'assessore ha tutta la mia solidarietà, peraltro, anche perché non si mettono in discussione le professionalità prima ancora di aver conosciuto le persone. E glielo dice una persona che al suo esordio in politica ha avuto addirittura un bando con le firme di tutti gli intellettuali contro di me, tutte persone che oggi mi sostengono.
Ma guardi, noi ce li abbiamo sempre, anche perché noi siamo sempre stati dei movimentisti e siamo pronti a sacchi a pelo, ad acciughe in scatola, fra l'altro a me piacciono molto, e a tutto quello che significa comunque mantenere la parola. Il problema non è di sfida, è un problema di dialogo, si possono modificare i regolamenti di Consiglio regionale anche in qualche ora, l'importante è dialogare, se poi c'è muro contro muro siamo pronti anche a questo. Mi scuso con il vicepresidente perché per un disguido lui era povero che aspettava in ufficio. Dimenticato il primo giorno. Si va a scuola, non si rimane. Presidente, ci alza la bottiglia. Il problema è che io il telefono è silenzioso. Presidente, ci alza la bottiglia verso l'etichetta così la guardiamo. Prima che la stappi, perché poi faccia lei. Avete visto che Gordon Brown ha fatto per la sua campagna lo stesso cartone animato nostro? L'ha mostrato stamattina su TG5. Se non ho da che parrocchia. Tanto spazio, No, non arriva fino lì. l'altro per la bottiglia. Marino, distribuisci vicino. Avanti. Comincio con gli assessori. Vai. Con noi a nome della categoria. Uno che lo prende per noi, dai, forza. Salute, viva! Viva, viva, viva! Battiamo tutti ragazzi, battiamo tutti. Battere tutti che portano. Marino, batti qua. Presidente, muovisi. Assessori, qua. Viva. Viva, viva, viva! Grazie.